Così vicino non so se mi conviene Mi conviene Non sai con chi giro Quasi Stai facendo scorrere davanti Non vale Con il davanti appoggiato Con il davanti appoggiato Esci alto Con il davanti appoggiato Esci alto Ho avuto un colpo prima Ah No via Troppo vicino Troppo vicino Non si può fare l'ultimo Perché Non si può fare l'ultimo Schiaccia l'ultimo Il momento dove Un insieme Poi esplode Il tassello Il tassello In Il tassello Il tassello Grazie a tutti.